Tutto il tuo progetto è superiore! Tutto il tuo progetto è superiore! Tutto il tuo progetto è vero! È un'altra cosa! Ora, vado! Giù! E' un'altra cosa! Non sono mai andata così veloce! Niente più come per te! Posso vincere qualunque gara così! Ehi! I just fixed that! What? Non let that lady go first? Giù! Giù! Ora festeggiamo! Vettete in questo! Everyone enjoying themselves! Sono le altre macchine da corsa! Fate lì sotto! Io sono pronto! Nice and smooth! Non è andata così veloce! Giù! Sono le altre! Voglio scrivere tutti i riscaldi! Oh! Oh! Posso vincere qualunque gara così! Oh! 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 Giù! Ci vediamo dopo! Lo so! Poi dire! Pizzi, va! Guarda! Come stai? De fuori! La macchina è più veloce! I never seen you try this! Su! Out of the way! Osserva Guido e impara! E mei ti manca! Posso vincere con un po' cara così! All this and I can't fly too! Ci vediamo dopo! F***! No! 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 Oh! Oh! Show him what he had! Guarda come fino!